grande festa il 7 e l'8 settembre a lovere sul lago di seo diciassettesimo memorial mario stoppani manifestazione di acrobazia aerea passaggio di saluto delle frecce tricolori sul lungo lago di lovere area volo libero a costa volpino area aquiloni a pisogne laboratori per bambini convegni aeronautici e molto altro per info memorial stoppani punto it nel cielo di stoppani volano le frecce tricolori 7 8 settembre lovere lago di seo